Amici di Diretta Sport, buon pomeriggio da Arzana, dove si sta per giocare la 22esima giornata del campionato di eccellenza tra l'Idolo, squadra di casa, e il Lipunti. Ed eccolo, il fischio d'inizio. Allarga ancora per Orru, si fa vedere sulla sua verticale Traoré, eccolo lo scambio ancora con il numero 7, trattenuto per un attimo da Ruglio, il pallone arriva comunque in avanti per Manca, si libera Manca, prova il tiro. Il tiro di Nieddu, palla fuori. Ancora Traoré, anticipato dall'ottimo intervento in ripiegamento, e poi però il lancio in profondità con Oggiano che recupera palla, si fa vedere sul destro, prova il tiro a giro, controllo di Tenerelli, prova a girare dalla parte opposta dove c'è Moro, il controllo, il pallone ancora per Puddu, prova con il sinistro, lo scambio per Val, rientra, poi prova a far partire il destro Luiu, pallone respinto, ma è ancora il tentativo di Puddu e gira il pallone, prova a mettere il pallone in mezzo con Moro che non arriva per un soffio. Tenerelli, poi il controllo di Luiu, lo scambio, l'apertura verso Moro, prova con il sinistro, 1 per l'Idolo, prova ad andare da solo, mette il pallone in mezzo e poi c'è la rete. Sull'azione di Nieddu ha fatto tutto da solo, il numero 9 ha messo dall'altra parte e Manca mette il pallone in rete per il gol dell'1-0. Opportunità per ripartire di contropiede con Nieddu, prova Nieddu dalla lunghissima distanza. Va il capitano Luiu, prova il tiro direttamente in porta, c'è l'errore di Marongiu che poi con la mano di richiamo allontana il pallone. Oggiano in mezzo e anche Carabacal prova a partire da solo con il tiro! Perfetto! Di Luiu che mette a giro un pallone sotto l'incrocio per il pareggio dei punti. Provato da solo, intanto qua un errore in uscita, eccolo Oggiano, prova Oggiano da solo, mette il destro, completamente sbagliato. Con il destro prova a mettere il pallone in mezzo, un colpo di testa che non riesce. Di Staffa che si libera di due giocatori, va Staffa, prova Giammi a farsi vedere dalla parte opposta, Staffa porta palla avanti, fa partire il destro con il tiro, è la grande respinta di Murru. E poi perfeziona Viale il suo controllo, l'apertura proprio su Fini e si allarga, prova a mettere con il sinistro per il tiro cercato proprio da Viale, pallone con il destro troppo chiuso. Ora si può ripartire con il lancio in profondità di Della Casa, un rilancio verso il portiere. Lotta con Asara, va ancora il numero 4, ottima la sua azione, mette il pallone in mezzo dalla parte opposta, Piroldi rientra sul destro, fa partire il destro, poi Lotto, anticipato di un soffio dall'ottimo intervento della difesa. Quando l'arbitro decreta la fine dell'incontro, e allora finisce qua con il pareggio, l'1-1 con il gol di Manca dell'Idolo a sbloccarla e poi il pareggio di lui direttamente su punizione.